Ciao a tutti, volevo fare un aggiornamento su la Puzzle Box o più propriamente sul 306 sulla Puzzle Box, l'Atom appunto 306 sulla Puzzle Box. Il mio amico Kida o Gibson Camo su YouTube mi ha regalato, e lo ringrazio per questo, un adattatore per 306 costruito con un tubo praticamente della 510, modato per poter appunto incastrarsi sul 306 grazie credo a un pezzo di un tapino di un carton usato come guarnizione, ecco, appunto per il 306. E all'interno si presenta così. Ora non sto a smontarvi l'ACS, ma vi faccio vedere se riesco l'interno. Scusate, ma purtroppo sono ancora ok. Spero che si veda, aspettate un attimo. Ok, c'è questo anellino di gomma bianca, sotto c'è una guarnizione di gomma trasparente. Questa è una... e sotto, se vedete, si vede subito l'archetto del 306. Dunque, funziona benissimo. La CS funziona come fosse un 510, quindi abbiamo le nostre regolazioni e il montato ho appunto un 306 Cisco da 1,5 ohm. Questo sistema funziona benissimo, non vi so aiutare per dove reperirlo perché mi è stato appunto regalato dal mio amico Kida, ma vi posso dire che l'ACS funziona veramente bene. Vi faccio vedere una prova di svapo veloce e poi vi saluto. Faccio sentire. È perfetto. Il 306, approfitto per dare questa informazione a chi magari è un pochino più nuovo nel mondo dell'Atom, appunto 306. Il 306 è un Atom che va montato dopo averlo avviato in maniera corretta per avere il miglior rendimento. Nel mio caso l'ho inserito in un tappino di un carton di quelli di silicone. Se aspettate un attimo vi faccio vedere. In un tappino di questi dei cartomizzatori ho messo una ventina di gocce, 25 gocce dell'aroma puro che avrei usato poi nella boccetta della Puzzle Box, e ci ho inserito il 306 a testa in giù, nel senso con il filetto, la filettatura dall'attacco 510 fuori e a testa in giù dentro. L'ho lasciato un'oretta in bagno, poi l'ho tirato fuori, ho dato una leggera soffiata per levare proprio gli eccessi, l'ho montato, ho sponcato e ho incominciato ad utilizzarlo con una batteria non troppo carica,
Quando si è avviato bene ho sostituito la batteria, ho messo la batteria a piena carica e è difficile fare tiri a secco, è diventato un pochino più duttile rispetto alla cattiveria dei 306 nativi e avviato così dà buone soddisfazioni. Vi faccio rivedere una svappata e vi saluto. Ok, tutto qua. Ciao ciao.